5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 4 piena e destra 5, 70, pizzica la destra 3 secca, 50, no la sinistra 4, occhio lunga, 70, dosso 40, sfiora la sinistra 4, 60, infine la sinistra 5 per pizzica, destra 5 e sinistra 4 secca forse piena, 50, aspetta la gancia tra la voce, 60, pizzica la destra 3 secca, 50, 70, aggancia a destra, tra la sporca, tra la sporca aggancia, 70, sinistra 3, occhio stretta, e dosso per destra 3, veloce lunga, per sinistra 4 piena, 100, 4 piena 100, sinistra 4 gira, e dosso dritto, e destra 3 veloce, doppia lascia, e doppia, e poi lascia 60, destra 6 per pizzica sinistra 5, 50, no destra 3 veloce, e sinistra 5 per destra 4, per 4, e sinistra 5, occhio sudosso, 60, sfiora la destra 3 veloce, sfiora la 3 veloce, 60, sinistra 4 gira, gira la 4, 70, tosso dritto pieno, fidati, 65, sinistra 3 occhio, per pizzica a destra 2, lascia, pizzica poi la destra 2, lascia, e aggancia a destra 3 veloce, per sinistra 3 occhio, per destra 3 secca, per 3 secca, e sinistra 4, doppia, lunghezza 70, diventa 1, tu al triangolo, 60, vai vai, sinistra 5 piena, 80, aggancia bene la destra 5, per sinistra 6, secca 100, pizzica la destra 6, per sinistra 5, piena, fidati, 70, dosso 50, sinistra 5 occhio, e aggancia a destra 4 occhio, 80, sinistra 5, lunga, piena, fida di 100, sinistra 4 secca, 4 secca, 80, destra 5 piena, diventa 6, tasto dritto, sfiora la sinistra 5, secca piena, 80, sinistra 4 velocissimo, 4 velocissimo, 80, stai sinistra addosso, 60, no, la destra 4 veloce, secca, far sinistra 5 piena, e addosso dritto pieno, 150, pizzica a destra 4, pizzica a destra 4, 100, fai sinistra addosso, destra 5 quasi piena, e sinistra 5 secca, quasi piena, lunghezza 80, per destra 3 occhio secca, bravissimo, 80, destra 3 occhio lascia, 80, destra 4 intorno al tonno, e sinistra pulito, e sinistra 5, per destra 3 secca lascia, bravissimo, per secca lascia, 70, 30, 10, destra 2, 70, non la destra 4 piena, 50, sinistra 3 vai, e dritto su dosso, 40, destra 3 occhio rotaie, dritto su dosso, 40, 3 occhio rotaie, e sinistra 5, occhio lunga apre, 5 occhio lunga apre, e 5 secca piena, stradina 70, dosso per destra 3, occhio corda, occhio corta la 3, 100, sinistra 4, 70, non la sinistra 5, e dosso pieno, e destra 6 piena, e sinistra 5, destra 5 occhio, sinistra 5 occhio, 40, sinistra 2 polvere, 5 occhio, 40, sinistra 2 polvere, 70, sinistra 5, destra 5, 70, destra 5, 80, casa no, destra 3, veloce secca, e sinistra 4 piena, 3 veloce secca e 4 piena, e dosso, per sinistra 4, e dosso pieno, 50, destra 3 secca, 60, dosso per destra 6 piena, 60, sinistra 5, per destra 4 secca e sporca, 50, aggancio per sinistra 1, sporca, per pizzica, destra 2 secca, 70, attenzione sporca, la staccata, bravissimo, sinistra 1, tua, vai, vai, 80, sinistra 6, 100, pizzica per destra 3 secca, per sinistra 5, 60, sinistra 5 piena, 100, dosso pieno, 60, dosso sinistro, 40, destra 3 secca, rotaie, e sinistra 6, 40, sinistra 5, piena, cartello, 70, sinistra 4, veloce e lunga, 70, destra 5, occhio lascia, 65, aggancio a destra 2, per pizzica, destra 2, per destra 4, per sinistra 4 piena, diventa 3 secca, occhio, 70, aggancio a destra 2, bravo, sinistra 5 veloce e piena, super, mince, bravo, bravo, qua se non l'abbiamo vinta, mincazzo, bravo, si poteva far meglio, va bene.